Rimango triste perché viene politicizzata una festa che è di tutti, che è identitaria, che è della nostra città. La celebrazione dei 100 anni di Piazza Pio X del municipio e del monumento ai caduti, in programma il 4 luglio a Mogliano Veneto, si trasforma in un caso politico. A far discutere è l'invito rivolto dal comune ad Aimone di Savoia, pronipote del duca d'Aosta, che inaugurò la piazza nel 1926. Per il sindaco Davide Bortolato si tratta di un richiamo alla storia della città e al legame che il duca ebbe con Mogliano durante la Prima Guerra Mondiale. Aimone di Savoia è pronipote di colui che 100 anni fa inaugurò la piazza, il Duca d'Aosta, che ha una piazza dedicata qui a Mogliano, ma in molte altre città d'Italia, che da qui, da Mogliano, comandava la Terza Armata. Qui custodiamo anche il labaro della Terza Armata. E qui a Mogliano c'erano le retrovie, però non vogliamo assolutamente celebrare la vittoria della Prima Guerra Mondiale, vogliamo ricordare la storia di Mogliano Veneto. E allora all'Ampi cosa si sente di dire? Che si devono studiare un po' meglio la storia, anche perché Aimone non è un erede, non è un discendente del re che non bloccò la marcia su Roma, ma appartiene a un altro ramo della famiglia. Una spiegazione che non convince l'Ampi provinciale e quella locale, che hanno deciso di non partecipare alla cerimonia. Innanzitutto non ci avevano avvertito, hanno fatto una locandina, ci siamo trovati il simbolo su senza che venisse discusso come veniva preparata questa celebrazione. Ricordiamo, si parla della guerra del 15-18 e quindi dei morti che ci sono stati. Sarebbe stato bene che anziché un Savoia, anche se del ramo Aosta, venisse invitato uno storico o qualcuno che affrontava quel problema. Sostanzialmente non vengono sviscerate le radici profonde che hanno portato a quella guerra, quella del 15-18, i morti che ci sono stati e le esaltazioni della guerra che ha fatto il fascismo. La guerra non va mai esaltata. Se qualcuno deve imparare la storia, deve essere il sindaco di Mogliano, non certamente l'Ampi.